Coltello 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 Aperto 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 Sia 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 Verdura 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 Amico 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 Facile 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 Sandwich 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 In giro In giro In giro In giro In giro Lungo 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 Coltello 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 Aperto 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 Amico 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 Lungo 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 Bisogno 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 Quattata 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 Cappello Quattello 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 Posta Quattello Posta Perdere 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 Studia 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 Volere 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 Cucciolo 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 Infermiera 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 Giallo Giallo Bisogno Bisogno Patata Patata Cappello Cappello Posta Posta Perdere Perdere Studia Studia Volere Volere Cucciolo Cucciolo Infermiera Infermiera Topo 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 Formica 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 Simpatico Simpatico Sopra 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 Pantaloni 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 Pane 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 Rana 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 Nonna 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 Parimento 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 Topo Topo Formica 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 Simpatico Sopra Simpatico Sopra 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 Capra Sopra pane rana nonna pavimento seguire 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 magro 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 latte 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 prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Prendere in prestito? Contare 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 Stomaco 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 Insieme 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 Borsa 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 Adesso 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 Contento Contento Seguire Seguire Magro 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 Latte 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Stati Stomura Stomaca Stato Stato Prendere in prestito? Stato Stato Contento Contento Mostrare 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 Genitori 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Insegnare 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 Forbici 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 Imparare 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 Salato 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 Risposta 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 presto nipote mostrare mostrare genitori genitori dai un'occhiata dai un'occhiata insegnare insegnare forbici forbici imparare imparare salato salato risposta risposta presto presto nipote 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 vivere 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 pranzo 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 corto invitare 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 lento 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 sentire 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 prima colazione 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 Correre. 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 Vivere. Vivere. Pranzo. Pranzo. Corto. Corto. Invitare. Invitare. Lento. Lento. Sentire. Sentire. Pesce. Pesce. Prima colazione. Prima colazione. Debole. Debole. Correre. Correre. Stivali. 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 Marrone. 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 Sfinire. Sfinire. Finire Finire Aula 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 Raccontare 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 Scarpe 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 Dado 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 Volare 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 Tritare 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 Stivali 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 Marrone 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 Finire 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 Aula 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 Raccontare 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 Scarpe Scarpe Dado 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 Modificare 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 Volare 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 tenere astuccio astuccio vecchio vecchio riempire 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 spiacente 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 pulito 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 di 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 acqua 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 provare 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 solo solo tenere tenere astuccio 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 vecchio vecchio riempire riempire spiacente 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 Acqua Provare Provare Appena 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 Sedia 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 Cena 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 Ricco Povero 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 Dare Asciutto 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 Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Su Su Grigio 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 Appena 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 ricco povero dare asciutto asciutto gli sport gli sport su su grigio grigio righello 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 malato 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 gonna cavallo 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 insegnante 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 orologio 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 NEL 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Bollire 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 Prendere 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 Righello Righello Malato GONNA GONNA CAVALLO CAVALLO Insegnante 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 Orologio Orologio NEL NEL MOG Robo COUNNA PIONNA toccare squillare squillare guidare guidare soffio soffio aspro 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 ventoso chiamata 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 medico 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 piangere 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 colla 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 toccare toccare squillare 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 guidare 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 soffio soffio aspro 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 ventoso ventoso fo insieme s muoversi chiamata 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 medico Medico Piangere Piangere Colla Colla Nero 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 Mucca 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 Sicuro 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 Braccio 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 Blu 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 Ottenere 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 assetato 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 Amore Riposo Nero Mucca Sicuro Braccio Braccio Blu Blu Colore Colore Ottenere Ottenere Assetato Assetato Amore Amore Riposo Riposo Porta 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 Cibo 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 Ascolta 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 Fermare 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 Amore Amore A Amore Amore A Gesso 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 Prima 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 Amore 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 Porta Ero Porta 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 Cibo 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 Ascolta A Ascolta fermare preoccupazione preoccupazione a a gesso prima prima assente assente lavoro lavoro saltare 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 infornare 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 male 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 spessore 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 Spalla Nuvoloso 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 Cucina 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 Piano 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 Tigre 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 Saltare Saltare Infornare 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 Male Male Dispessore Dispessore Spazzola Spazzola Spalla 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 Nuvoloso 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 Cucina Cucina Piano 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 Tigre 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 Piano Partire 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 Piano Grido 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 Avere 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 Scusa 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 Basso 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 Capire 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 Lieto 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 Poliziotto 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 morire partire partire punto punto grido grido avere avere scusa scusa basso basso capire capire lieto lieto poliziotto poliziotto morire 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 dopo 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 po pollo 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 caldo giocare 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 spingere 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 catturare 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 Dove? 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 Costoso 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 Abiti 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 Nonno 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 Dopo Dopo Pollo Pollo Caldo Giocare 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 Spingere Spingere Catturare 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 abiti nonno nonno zio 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 delfino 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 bere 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi dito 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 del piede dito del piede dito del piede dito del piede uso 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 adoro paddre padre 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 coniglio zio zio delfino delfino bere bere stare in piedi stare in piedi stare in piedi dito dito fra fra dito del piede dito del piede uso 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 padre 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 coniglio coniglio pagare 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 grande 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 madre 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 труд restare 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 bella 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 fiore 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 gamba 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 terquino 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 inviare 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 quando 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 pagare pagare grande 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 madre madre restare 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 bella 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 fiore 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 quando impostato Impostato Guarda Parlare Parlare Orso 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 Verde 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 Vedere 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 matita famiglia famiglia disegnare disegnare godere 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 marmellata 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 pensare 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 berretto berretto figlia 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 il petto il petto il petto il petto lezione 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 lode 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 famiglia famiglia disegnare godere godere marmellata marmellata pensare pensare berretto berretto figlia figlia il petto il petto lezione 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 lode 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 mucca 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 mai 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 dire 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 il giro il giro il giro il giro il giro il giro sedersi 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 brutto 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 Cravatta Libro Naso Naso Bocca Arrivo Arrivo Mai Mai Dire Dire Il giro Sedersi Sedersi Brutto Brutto Cravatta Cravatta Libro Libro Naso Naso Presto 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 Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Fornitura Fornitura Scolastica Sempre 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 Ancora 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 Pollice Pollice Occhio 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 Maiale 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 Giacca giacca uovo presto fornitura scolastica sempre sempre ancora pollice pollice occhio all'uno maiale maiale giacca uovo uovo notare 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 triste triste a buon mercato a buon mercato a buon mercato sognare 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 arrendere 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 friggere friggere tempo meteorologico tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico torno giovane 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 Bellissimo. Notare. Notare. Triste. Triste. Danza. Danza. A buon mercato. A buon mercato. Sognare. Sognare. Arrendere. Arrendere. Friggere. Friggere. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Giovane. Giovane. Bellissimo. Bellissimo. Trasportare. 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 Dormire. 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 Detra. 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 Destra. raccogliere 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 serpente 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 cantare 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 taglio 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 pepe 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 leone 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 freddo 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 trasportare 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 dormire dormire destra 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 raccogliere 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 cantare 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 freddo freddo gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare taste dente dente panna dente pallavolo Pallavolo Manzo Alto Grazie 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 Orecchio Orecchio Zucchero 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 Ginocchio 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 Arretrato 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 Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Dente Dente Pallavolo Pallavolo Manzo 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 Alto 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 Grazie Grazie Orecchio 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 Zucchero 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 Arretrato Arretrato Aspettare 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 Conservare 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 piace piace abbastanza abbastanza ridere collo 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 tutti e due tutti e due tutti e due amaro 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 aspettare aspettare rosso rosso conservare gomito gomito piace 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 abbastanza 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 ridere ridere collo collo tutti e due amaro aiuto aiuto forchetta forchetta conoscere conoscere veloce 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 viola viola scrivania scrivania calzini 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 cane cane can mangiare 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 aiuto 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 forchetta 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 incontra incontrare incontrare conoscere conoscere veloce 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 Calzini. Cane. Cane. Mangiare. Mangiare. Piede. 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 Giù. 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 Interruttore. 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 Volpe. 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 Visita. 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 希望. Presente. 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 vendere pompiere ucidere mettere mettere piede giù interruttore volpe volpe visita visita presente presente vendere vendere pompiere pompiere uccidere uccidere mettere mettere sorriso sorriso sorridere Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Viso. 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 Corpo. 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 Trova. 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 Camicia. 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 Venire. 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 Bene. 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 Gatto. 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 Calcio. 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 Indossare. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Viso. Viso. Corpo. Corpo. Trova. Trova. Camicia. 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 Venire. Venire. Bene. Bene. Gatto. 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 Calcio. Calcio. Indossare. Indossare. Piccolo. piccolo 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 hanaterà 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 inizio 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 chiedere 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 cucinare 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 riso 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 s tutto piccolo speranza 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 le mani Elefante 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 Mano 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 Difficile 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 Piccolo Piccolo Hanatra Hanatra Inizio Inizio Chiedere Chiedere Cucinare Cucinare Riso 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 Speranza Speranza Elefante Elefante Difficile Mano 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 Difficile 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 Attraverso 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 bicicletta rompere rompere dentista camminare camminare animale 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 lavaggio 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 forte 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 sporco sporco maiale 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 attraverso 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 bicicletta bicicletta rompere rompere dentista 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 camminare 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 animale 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 lavaggio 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 forte forte sporco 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 maiale maiale amane arrabbiare arrabbiato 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 dipingere fare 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 figlio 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 acquistare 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 turno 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 sensazione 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 Indietro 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 Mossa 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 Leggere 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 Arrabbiato Arrabbiato Dipingere Dipingere Fare Fare Figlio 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 Acquistare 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 Turno Turno Sensazione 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 Indietro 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 Mossa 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 Leggere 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 Dolce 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 Può Può essere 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 VICINO ODIARE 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 TIRARE TIRARE Caramella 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 Passaggio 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 Affamato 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 Piatto Molto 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 Dolce Dolce Può essere Può essere Vicino Vicino Odiare Odiare Tirare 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 Caramella Caramella Passaggio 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 Affamato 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 Piatto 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 Molto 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 Caramella Un Grazie a tutti.